Corriere del Veneto, martedì 30 agosto 2022. Lo sviluppo sostenibile nell'urna. Si è finalmente chiusa l'estenuante trattativa per la composizione delle liste in vista della competizione elettorale. Una competizione con la C minuscola, visto il poco edificante tira e molla sui collegi uninominali sicuri, o non contendibili che dir si voglia, e l'affollamento di leader, big e aspiranti tali in posizione di capilista nei collegi plurinominali che di fatto garantiscono l'elezione sicura, con buona pace di elettori ed elettrici a cui resta solo la scelta del singolo. Adesso si entra nel merito del chi fa cosa, come e quando. La questione dello sviluppo sostenibile dovrà essere il tema trainante e c'è la diffusa pretesa di leggere proposte solide nella struttura e nelle argomentazioni sottostanti, semplici da comprendere alle grandi masse, che hanno il diritto di poter capire e non solo di leggere slogan isolati dai contenuti, e in cui, oltre agli obiettivi di medio-lungo termine, a 10, 20, 30 anni, ci siano anche chiari e misurabili risultati a breve termine. Meglio se entro la durata della legislatura su cui prendere impegni. Ci meritiamo un Parlamento capace di interpretare la sostenibilità in modo raffinato, integrando ambiente, società, comunità, imprese e lavoro. Ci meritiamo un Parlamento popolato da persone con competenze che sappiano conversare e indicare proposte e azioni a fronte di una serie di domande che vengono dal basso. La prima di queste domande è in attesa di risposta dal lontano 2018. Il lontano 2018, cioè quando, in vista delle elezioni politiche del marzo di quell'anno, le allora 80 B-Corp italiane, tra cui anche la Vicentina Zordano, lanciarono un appello a partiti e movimenti italiani chiedendo che programmi avete per lo sviluppo sostenibile e aggiungendo di esplicitare chiaramente i propri obiettivi e di mantenere gli impegni quando saranno al governo. Con l'Agenda 2030 alla mano ci aspettiamo che candidati e candidate esplicitino senza indugio valori, pensiero e strategia che li guidano. Ci sono tutti i temi che interessano a elettori ed elettrici e hanno solo l'imbarazzo della scelta. La seconda domanda è stata formulata lo scorso 3 agosto, quando un gruppo di scienziati italiani, con il veneto Carlo Carraro, già rettore della Ca' Foscari di Venezia e direttore scientifico di Fondazione Nord-Est, tra i promotori e primi firmatari, ha lanciato un appello per il clima, chiedendo a partiti e movimenti di porre questo tema, ovvero il clima, in cima all'agenda politica e di considerare la crisi climatica come un problema prioritario da affrontare perché mina alla base tutto il nostro futuro. Non solo territorio ed ecosistemi, ma anche persone e società in termini di benessere, sicurezza, salute e attività produttive. Anche su questo fronte, candidati e candidate del Veneto hanno solo l'imbarazzo della scelta per rendere note posizioni e proposte. La terza domanda arriva implicitamente dall'Unione Europea con il progetto Missione Unione Europea per 100 città climaticamente neutrali e intelligenti entro il 2030. Tra queste città, 9 sono italiane: Torino, Milano e Bergamo, Bologna e Parma, Padova, Firenze e Prato, Roma. A livello nazionale viene da chiedersi quali sono le azioni concrete che partiti e movimenti intendono attivare per scongiurare l'ennesima frattura tra il nord in marcia con progetti ambiziosi e sfidanti sui temi ambientali e, di fatto, il resto del paese. A livello regionale meritiamo di sapere da candidati e candidate cosa hanno in mente per fare in modo che l'obiettivo di Padova, città climaticamente neutrale e intelligente, non sia un'esperienza isolata e in quanto tale poco utile per sé e per tutti gli altri territori. Bene ha fatto Sergio Giordani, sindaco della Città del Santo, a candidarsi alla guida della provincia euganea, perché è il solo modo per dare un respiro più ampio all'obiettivo della neutralità climatica, ma è evidente che non è quella provinciale l'estensione adeguata per generare un cammino di miglioramento generalizzato. Non ci resta che leggere le possibili risposte nei programmi elettorali, anche di chi è in un seggio uninominale blindato o in una posizione sicura nelle liste plurinominali.